Non abbiamo finito ieri sera Di fare cosa? Di parlare Di parlare di noi Stasera parliamo Sapevo farla ridere Sapevo farla piangere Ma non ho mai imparato ad ascoltare Anna! Anna! Daxi! Daxi! Poi un giorno le se n'è andata E così a poco a poco Quella mattina lei decise Che non avrebbe più se lo guardato Lei avrebbe fatto girare la testa Lei era libera Anna! Anna! Kat! E adesso Per un momento Lei è stata di nuovo mia Lei è stata di nuovo mia E adesso Che non avrebbe più se lo guardato Lei è stata di nuovo mia E adesso E adesso E adesso E adesso Grazie.